Lo spazio è aperto e libero a tutte, principalmente a tutte, nel senso che si rivolge alle donne di qualunque età, di qualunque condizione, di qualunque etnia, non c'è veramente nessun limite, anche quelle che chiamano qua foreste, come me, che sono arrivata qui 10 anni fa e avrei voluto uno spazio e un posto da cui partire per conoscere qualcuno e conoscere magari la città. Vogliamo offrire qualcosa di semplice, non strutturato, che sia libero, che non abbia delle formalità. Libero, accogliente ed inclusivo. Ogni giovedì dalle 17 alle 19 per l'estate a Borgo Mazzini ci sarà uno spazio per le donne della città che vogliono incontrarsi, parlare o anche solo stare con le altre donne. Potranno passeggiare in giardino o nelle sale a disposizione insieme alle volontarie del progetto Donne Veneto che saranno sempre presenti anche per raccogliere le loro difficoltà. Un tè caldo, un biscotto durante l'inverno, dei giochi, delle attività per i bambini più piccoli, così che le mamme si possano rilassare, dedicarsi un momento di tempo, ritagliarsi quello spazio che nella vita quotidiana è sempre più difficile trovare. E tante volte magari diventa difficile pensare mi devo organizzare, devo trovare con chi farlo, con chi andare, e invece sai che è già là e tu basta che passi e trovi sicuramente qualcuno con cui scambiare una parola, un'esperienza, condividere magari una difficoltà. Non facciamo sportello di assistenza, però collaboriamo con la rete del territorio in questo senso, quindi qualora ci dovessero capitare situazioni di difficoltà sappiamo immediatamente anche a chi rivolgerci e chi coinvolgere per farci aiutare in questo senso. In partnership con Enea e l'amministrazione è un'idea che avrà sviluppi anche maggiori, ma intanto questo è un primo passo per non lasciare indietro nessuna. È una cosa interessante perché finalmente ci si vuole connettere in maniera reale, cioè tra persone che si vedono, che possono abbracciarsi, che possono stringersi la mano e anche accarezzarsi con gli occhi. Ecco, perciò è un messaggio che si fa socialità di persona e non più con i social che ci tengono distanti. Volevo sottolineare anche una cosa perché per noi abbiamo aderito con entusiasmo a questa richiesta. L'87% del personale di Enea è composto da donne. La proposta sarà proprio quella di lasciare i telefonini all'ingresso e fare rete, quella vera, come sottolinea anche Kasugana. Treviso è una città che sa crescere, sa fiorire, sa cogliere spunti, rinnovarsi, rigenerarsi. E lo spazio Agorà di Enea è uno spazio che da quando è stato aperto si è sempre dimostrato accogliente, quindi è stata quasi un esito naturale. Pensiamo che questo sia un altro tassello, invitiamo le persone il giovedì a fare un passaggio di qua, a raccogliere quello che sentono di voler raccogliere e poi a girare la città, a portarlo fuori nei quartieri, a casa, nelle altre relazioni che hanno.